Bentrovati ragazzi, oggi parleremo di tutte le novità di Ultimate Team su FC26. E lo so, non aspettavate altro. EA ha cambiato totalmente tutto, sia il modo di progredire, il modo di giocare e di pensare il gioco. È totalmente nuovo. Ci sono nuove meccaniche e molti più premi, tutto puntando a meno frustrazione nel gioco giocato. È un sistema pensato per valorizzare ogni singola partita. Mettetevi comodi, perché adesso vi spiego proprio tutto. Ah ragazzi, quasi dimenticavo, vi chiedo un enorme favore, a voi non costerà nulla, ma per noi è estremamente importante. Vi chiedo unicamente di iscrivervi al canale, mettere un bel like a questo video e di attivare la campanella. Per noi è un aiuto enorme. Iniziamo subito con una delle novità più interessanti, le taglie, o meglio, le bounties. Questo è un nuovo sistema che premia tutte le partite anche se stai perdendo. Sì, hai capito bene, ogni singolo minuto può valere qualcosa. First strike, segni il primo gol ma finisce 1-10 per il tuo avversario? Non ti preoccupare, vale ben 2 punti. Clean sheet, riesci a finire la partita senza subire gol? Hai punti extra. Domination, riesci a concludere la partita con 2 gol di scarto? Punti extra. Last strike, stai perdendo malissimo ma riesci a segnare l'ultimo gol allo scadere? Punti extra. E quindi sì, raga, scordamosi quit. Ma qual è l'obiettivo di questa scelta da parte di Electronic Arts? Dare valore ad ogni singolo momento della partita anche quando si sta perdendo, in modo da rendere ogni partita interessante fino all'ultimo secondo e motivare anche chi sta perdendo a non mollare mai. Ma c'è anche una nuova gestione della win streak. In FC26, se entri in una striscia di vittorie, appunto win streak, riceverai il doppio dei premi, e quindi pacchetti, punti, crediti, tutto raddoppiato per 2. Però attenzione, il tuo avversario saprà che sei in striscia. E questo chiaramente renderà le partite molto più intense, sia da una parte che dall'altra. Perché diciamocelo tutto, l'idea di fermare una win streak piace un po' a tutti. Tutto questo è pensato per mantenere un matchmaking quanto più possibile equilibrato. Anche perché adesso viene veramente premiato chi gioca di più, ma al contempo non è così semplice salire. E questo perché? Perché i checkpoint saranno estremamente limitati rispetto a FC25. A un certo punto, lo sappiamo tutti, su FC25 arrivati in Elite non si poteva più retrocedere se non al cambio di stagione. Bello? Beh, a meno che tu non fossi uno di quelli saliti col trenino, decisamente no. Questo perché ti ritrovavi in Elite ad affrontare i giocatori di una fascia molto più alta della tua, senza la reale possibilità di retrocedere e affrontare avversari del tuo livello. E quindi perché è un bene retrocedere? Beh, banalmente torni a giocare con giocatori del tuo stesso livello e ti stressi molto di meno. E forse riusciamo un po' tutti a tornare a non grindare per i premi, ma a divertirci. Ma poi c'è il piatto forte, quello che tutti aspettavamo. Nessun giro di parole, ragazzi, non ci sono più i playoff. E questa per me è una scelta giustissima. Ma adesso come funzionerà? Beh, se ti trovi in divisione 5 o superiore, sei automaticamente qualificato per la VL. E le fasce di ricompensa sono state totalmente ridisegnate. Ogni singola vittoria conta di più. Lo so che te lo stai chiedendo, ma se non sono in divisione 5, non ti preoccupare, è in arrivo una nuova modalità che si chiama FUT Challengers. Ed è una sorta di weekend league alternativa pensata per chi non è ancora a livello dei top. L'idea alla base di FUT Challengers è quella di garantire comunque un'esperienza competitiva a chi non è a livello dei top, senza però andare ad inficiare proprio sull'esperienza di chi è a un livello superiore. Questo comunque andrà a sposarsi con quello che abbiamo detto nei video precedenti sul gameplay estremamente migliorato per tutte le modalità. E se tu come me sei un amante delle evoluzioni su FUT, beh, sappi che diventeranno ripetibili, un po' come le SBC. Quindi potrai potenziare diversi giocatori del tuo team con la stessa evoluzione. Inoltre i cosmetici si accumulano e non si vanno a perdere durante le evoluzioni. In parole povere, potrai costruire una squadra unica plasmata da quello che è il tuo stile di gioco. E finalmente basta fregature in caso di disconnessione. In FC26 se l'avversario quitta prima dei rigori, prima della fine del match, durante il secondo tempo, ottieni la vittoria. Raga, meglio tardi che mai, no? Ma attenzione, anche in Rush chi quitterà riceverà delle penalità sulla riconnessione. E quindi tanti saluti a Rage Quit. Quindi FC26 alza totalmente l'asticella di quella che è l'esperienza in Ultimate Team, con tante novità che rendono il gioco estremamente più coinvolgente, più meritocratico e più bello da giocare. E quindi ci saranno le bounties per ogni momento chiave della partita, premi doppi durante la striscia di vittoria, checkpoint totalmente flessibili per un matchmaking estremamente più equilibrato, FUT Champions senza playoff e con dei premi molto più mirati, ma al contempo FUT Challengers per chi vuole iniziare, gameplay competitivo ridefinito al millimetro, evoluzioni personalizzabili e persistenti e finalmente penalizzazioni per le disconnessioni altrui. Ebbene sì ragazzi, FC26 promette di essere il capitolo più competitivo e giocabile di sempre. E ora tocca a voi ragazzi, quale di queste novità vi entusiasma di più?
Fatemelo sapere scrivendo qui nei commenti. Se il video ti è stato utile, lascia un like, iscriviti, attiva la campanella per altri contenuti su FC26. Ci vediamo al prossimo video e buon spacchettamento!